E' il coro 1, 2, 3 ORECHI! Se non sono matti non li vogliamo Guarda che ti sentivo Guarda Non lo so bene Si è che la cacca No, è buona, è buona Tanto ti conviene Roberto, comincia a confiare Con le altre A gonfiarle Almeno una città Vabbè, non c'ha solo il problema Quella lì perchè ci ha preso un po' di mandate Ma criche, non ce ne sono di migliori Sì